E' così quella notte La cesira scocciata non tornò E si perse la nascita del seme Che non si sa come e non si sa quando Era uscito dal vaso e si era buttato nella terra E non si sa come e non si sa quando Al posto di un glicine nacque un enorme fiore bianco Che si lanciò con tutta la sua forza Verso la luce delle stelle She turned to a kitchen chair She broke your throat and she cut your hair And from your lips she drew the hallelujah Alleluia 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 Alleluia